Avete mai immaginato l'immensità di un drago? Permetteteci di presentarvi Balerion. Sì, proprio lui. Balerion, il terrore nero. Con un'apertura alare che eclissava il sole, questo drago leggendario dominava i cieli di Westeros con potenza ineguagliabile. Pensate che Drogon fosse imponente? Ebbene, Balerion lo sovrastava di gran lunga. Il suo alito di fuoco scioglieva la pietra come burro, annientando intere città. Rhaegal, Viserion, persino l'imponente Vhagar impallidivano al suo cospetto. Balerion non era solo grande, era maestoso, un'incarnazione di terrore e meraviglia. Immaginate un drago talmente immenso che la sua ombra oscurava interi campi, mentre il suo ruggito scuoteva le montagne come fossero fuscelli. Era l'arma suprema dei Targaryen, il loro trionfo alato. Dunque, la prossima volta che vi immergerete in House of the Dragon, ricordate, nessun drago potrà mai eguagliare la